Giulio Fortuni. Il flash che ci ha fatto vedere prima ha messo un punto anche rispetto alla produzione, di come ci si sta organizzando. È una cosa molto importante, questa è una cosa, quella della produttività, che noi abbiamo coltivato da ben 5 anni e consapevoli del fatto che c'è una buona produttività. E, tra l'altro, parlando sempre di Veneto, noi siamo anche un'eccellenza da questo punto di vista, però il punto di avere costantemente innovazione, competenze professionali per poterla produrre e capacità poi anche di commercializzare verso i paesi esteri. Si è verificato durante la crisi che tutte le aziende che erano internazionalizzate, sia nel processo, quindi componentistica, sia nel marketing, non solo web marketing, che ancora era all'inizio per quanto riguarda quantomeno i nostri settori, chi era internazionalizzato ha avuto un punto in più, e le banche tra l'altro guardavano questo. Sei un'azienda locale e basta, ti occupi di consumi, fai un prodotto a consumi locali e basta, no? Se fai qualcos'altro sono più generoso, ci sto attento, coltivi le competenze all'interno, quanto spendi in formazione, tra l'altro ci sono i fondi interprofessionali che glieli danno per davvero alle banche, quindi c'è uno sviluppo, fai progetti, fai innovazione vera, perché innovazione per qualcuno che non fa le schede di lavoro a mano, farle è innovazione, ma bisogna vedere cosa, Fortuni, se metti un gestionale e metti sotto Fortuni, sistema. Secondo lei le aziende che hanno queste Quindi la caratteristiche, produttività, ecco, però ecco, secondo lei, in base alla sua esperienza, secondo lei le aziende che hanno dimostrato questa capacità, questa voglia di desiderio di sviluppo, di innovazione, sono supportate adeguatamente all'estero? Sì. Da che cosa? Sono a parte le camere di commercio, non si potrebbe fare di più per sostenere queste imprese? Nel privato compri tutto e compri anche il sostegno all'estero, attenzione, cioè non è che noi per forza di cose il commercio estero, i nostri uffici di commercio estero, non so, la parte della Union Camere che ha lo sportello Europa e via così, per carità, sono tutti così, insomma, supporti lodevoli, ma chi va fuori va da grandi agenzie. Abbiamo grandi agenzie che comprano le vacanze qua e le comprano in nome e per conto dei nostri operatori, tanto per dire, no? Ma sono estere, cioè c'è chi ti può portare all'estero, ma compri il servizio. Le faccio una domanda più precisa, Fortuni. Non è mica vero che non abbiamo una domanda più precisa, più diretta. Sono poche. So che lei mi risponde direttamente, come sua abitudine. Secondo lei qualche risorsa finanziaria non poteva essere investita ancora di più a sostegno di queste imprese, piuttosto che andare per intenderci gli 80 euro per tutti? Ecco, però guardi, allora, diciamo che non è stato fatto uno sforzo grandissimo né dal governo centrale e neanche dalla regione, francamente. È stato fatto qualcosa. Su questo lato c'è molto da fare, perché è inutile che io faccia una sede all'estero della regione Veneto, della regione Campania, della regione Lazio, e che stanno lì a passare le carte che l'Unione Europea... Non serve a niente questa rappresentanza. Quello che serve invece è che nei paesi che sono i nuovi mercati ci sia un presidio vero che porta i nostri imprenditori. Ora, attenzione, non è che non sono state fatte delle cose, perché se andiamo... ci sono sedi stabili dalla Bielorussia, che è ostica da morire, però qualche risorsa in più poteva essere destinata però, lì, piuttosto lì è un investimento secco. Se poi, secondo le domande che di solito mi fai te, mi dici dov'è che metti il milione, ecco, io lo metterei di più sulle competenze che rischiano. Io ho detto prima 7 e 5, ricordatevi bene questa roba. 7 da 65 in avanti, 5 da 0 a 15. Se noi non svecchiamo l'impresa con la Fornero che sono rimasti dentro 2, 3, 4, 5 anni in più, attenzione, con i laureati che sono fuori. Non parlo anche di mio figlio, se vuoi, nel senso che sta studiando,
telecomunicazioni, ma il suo destino è già estero, non c'è dubbio. Anche questa è ingegnere in telecomunicazioni, qua lo Stato andrebbe a fare il manutentore. Quei 12 miliardi non potevano essere investiti il ricambio per svecchiare. generazionale dentro all'impresa lo metterei lì. Quei 12 miliardi per il Jobs Act non potevano essere investiti, indirizzati per svecchiare, per esempio. Quindi la produttività, ok, si fa con i premi di produttività, ma attenzione che la produttività si fa con le nuove leve, con le nuove competenze che entrano in azienda. Senza di quelle, senza la generazione digitale dentro l'impresa, non farai. È talmente vero quello che sta dicendo, è talmente vero. È un allarme questo. Che uno Stato che non sa investire sui propri giovani ha già perso la sua battaglia col futuro. Volevo fare è una cosa normalissima. Il problema è che lo Stato nostro non sta investendo in niente. Questa è la verità. Non sta facendo una politica economica che si possa chiamare politica economica. Ma dai, è una cosa, questa è la verità. Di una stupidità unica. Noi teniamo gli imbecilli qui e portiamo fuori le persone che hanno studiato. È una cosa incredibile. No, è una battuta questa. No, il problema è che i più imbecilli non so dove li abbiamo, ma detto questo, perché poi li paghiamo noi, quello che volevo dirvi è che effettivamente, come dicevamo, e anche l'altra volta che qua c'era un'altra signora che faceva politica, e giustamente diceva, per prendere delle decisioni centrali non si riesce. Ma è vero. Adesso per cui anche chi ha delle buone idee... Una chiosa però bisogna farla. Quando è iniziata questa crisi, cosa ha fatto la Germania? Ha cancellato l'opposizione. Cioè si sono alleati. Guardate che sono 10 anni che c'è un governo unico in Germania. Ma non un governo tecnico? No, ma lascia stare, non andiamo in cerca di cazzate. È vero. Non andiamo in cerca. Cioè oggi te sei all'opposizione a livello nazionale, sei al governo qua. Non diciamo questo. Attenzione, loro hanno fatto una scelta molto precisa. Anche con un governo unitario come lo era quello di... Ma non vuol dire niente. Quello non era un governo unitario. Non serviva a niente. Quelli li hanno messi lì per prendere decisioni che gli altri non potevano prendere. La legge Fornero. Ma lascia perdere. Voi avete governato 20 anni e avete consegnato questo a Renzi. No, vabbè, adesso governa 20 anni Renzi e ne farà altre tante. Cioè, prova a pensare che è la politica il tutti e due erano assieme. Lì non c'era la politica, lì c'erano dei tecnici. Ma no, non è vero. La fortuna che abbiamo fatto, se no eravamo in Grecia. Non è vero, non è vero. Per fortuna, diglielo agli esodati, però sapete, posso farvi una battuta che vi voglio bene voi politici, vi posso fare una battuta? Vi rendete conto che nelle aule si sta dicendo togliamo il superbollo e aumentiamo le accise sulla benzina? Allora dico, io vi faccio una battuta perché penso non manchi molto, ma ci vogliamo, prendiamo le carte e ci facciamo una briscola qui. Ma avete capito l'intelligenza che abbiamo là? E io devo lavorare tutti i giorni per pagare i contributi delle mie ragazze che sono tra le migliori, cioè che tanto di cappello mi toglierei i calzoni. Pago le tasse io notevolmente e devo vedere queste cose qua. No, voi toccate sempre chi non ha il denaro, attaccano la massa invece di attaccare a chi ha i soldi. Allora, se siete intelligenti, e siccome sul piccolo li prendono sempre, infatti e questa è la cosa che è più odiosa. E io non sto facendo un ragionamento politico perché non sono né bianco né rosso né giallo, io sono diventato apolitico perché mi fa schifo chi ci governa, ok? Pertanto se loro sono lì devono governare nell'interesse pubblico di noi cittadini. Stanno facendo tutto da anni fuori che questo. Certo. Pertanto chi non paga le tasse, io gli dico avete ragione e che mi sentano. Perché? Perché è a monte che non tutelano chi paga le tasse, perché se io le pago mi darai un servizio e non mi stai dando niente, mi stai anzi defraudando di quello che ho. Allora, se si vuole prendere i soldi, si possono prendere i soldi a chi li hanno, effettivamente. Questo è un po' lo sfogo della serva, Dio santo. No, ma assolutamente sì, perché quando tu mi dici, sarà anche lo sfogo della serva, che tu mi aumenti di nuovo le accise sulla benzina, quello che va via in 500 è lo stesso che quello che va via con un'altra macchina. Che sento sfoghi alla fine che l'ho dimostrato com'è. Ma è la verità però. Sul tema per esempio di tassare i ricchi, diciamo, che è un po' un'apologia nel senso no, ma non è tassare i ricchi, è tassare in maniera equa, che è diverso. La Lega Nord propone da sempre, scusami, la Lega Nord di Salvini propone da sempre una tassazione fissa del 15%. Ok?
in maniera indistinta a tutti. Ma se tu non fai il reddito, in maniera indistinta, non paghi mai 15%. Allora, se io sono un imprenditore o posso essere un qualsiasi cristiano, abitante di questo paese, io il 15% lo pago volentieri, perché questo non mi pregiudica la mia vita. Oggi abbiamo una tassazione che pregiudica la vita delle persone. Ci sono persone che hanno la vita pregiudicata non perché magari non lavorano o stanno poco bene, perché hanno dalle tasse da pagare. Aziende che chiudono, l'abbiamo dimostrato, persone che si impiccano, perché purtroppo vengono prese per il collo, testualmente. Allora, una tassa equa, che lo stanno facendo la gran parte dei paesi che hanno un po' di sale in zucca e che devono riprendersi. Noi stanno riportando a casa le aziende, L'Italia, esatto, oggi l'Italia in sé dicono che abbiamo un'economia pari a quella del dopoguerra. Ok, magari non lo è per il Veneto, ma nel suo insieme è come quella del dopoguerra. Tutti i paesi che vogliono ricostruirsi e ripartire, cosa stanno facendo oggi? Stanno facendo una tassazione bassissima, quello è l'unico modo. Ci rimetteremo un paio d'anni perché qualcuno non si capirà, sarà difficile perché rispetto a prima. Va bene, li metto sul conto. Il Montenegro, te ne dico uno. No, ma anche l'Inghilterra. Fermi là, Anche l'Inghilterra è uno dei paesi che ha i più grandi investimenti stranieri nel proprio paese. Allora, è vero questo. Uno alla volta perché sennò si capisce. Ma comunque ha abbassato la tassazione. No, è vero questo della tassazione equa se andiamo in un regime dove la spesa dello Stato è equa. Certo. Non possiamo... sicuro. Tu devi dire dopo cosa se continuiamo a spendere questo livello, diciamo, di spesa pubblica con una tassazione più bassa, la cosa non funziona. Come fai quando hai una spesa costante e crescente per interessi, una spesa pubblica che fai fatica a ridurre senza intaccare il livello di servizi drastica e immediata? Come fai? Ci sono però fior di economisti che scrivono nel Sole 24 Ore, oltretutto, quindi non scemi, che dicono che si può, che lo si può, che è sostenibile se non per i primi 2 anni, dove nei primi 2 anni ovviamente c'è l'impatto. Ma noi abbiamo il fiscal compact, abbiamo dei limiti dettati dall'Unione Europea che non possiamo sfurare, per cui anche questo non si può fare. Hai ragione, è commissariata dall'Unione Europea, ecco perché. Perché noi da chiediamo un po' di uscire da questa tipologia, da questo tipo di Unione Europea. Perché l'Unione Europea ha delle banche, questa è la verità. Di tutto il resto d'Europa non esiste. Lo si vede sull'immigrazione, lo si vede sugli aiuti di Stato, lo si vede sul fatto che la Germania può dare aiuti di Stato, ma gli altri no, non si capisce. Ma quella dell'Europa è un'unione economica, non è un'unione... Danneggia le aziende italiane perché gli va a bloccare la Russia e il Veneto lavora. Poi l'olio tunisino, c'è tutte queste robe qua che la gente non capisce, ovvero li capisce bene e si sta incazzando, scusatemi il termine, perché non se ne può più. Do la parola dopo la pubblicità. Comunque la gente è tranquilla perché si stanno arrabbiando in Francia, ma non qua. È tranquilla perché non va in strada, perché gli italiani sono persone educati e poi i sindacati per tanti anni purtroppo hanno fatto le mercanti. Pubblicità, pochi secondi.